Guarda, io tra 20 minuti, tra 20 ma no, no, guarda io no, con Muzzi sono contento, con Muzzi io sono il fratello maggiore. Merita, è forte. E vabbè, lui è una delle donne che se c'è stato non vuole più. Se non c'è stato sì
Ti volevo più bene di prima, perché siamo contenti? Perché siamo contenti? Tipo dal ponte, della parte del ponte. Sì, no, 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 no. Non ti vedi? Non ti vedi? Ah. Sì, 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 perfetto, posto così. Guarda, io tra un quarto d'ora 20 minuti. Il pallone comincia a sfodere tutte le barzellette utili. Chiamalo, chiamalo, tranquillo. Chiama Corrado, guarda che io sto a piazza 500 tra un quarto d'ora, se poi ti chiamo. E dove di sera? Perfetto, ok, io passo, se mi vedo vi chiamo, se non mi vedo me la chiamo, va bene? Ok. Va bene, ok. Va bene, sperato. Va bene. Senti, ho detto giovedì sera va bene. Va bene. Guarda pure io. Ciao, ciao a tutti. Ciao, guarda, no. Ciao, grazie. Ciao, ciao, ciao. Ciao.